Molti di noi sono tornati a fare i camionisti perché magari avevano la patente e sono saliti su un camion perché non puoi vivere con i 600 euro che ti dà il governo, i 1000 che ti darà adesso l'Agenzia delle Entrate. Una denuncia chiara quella del presidente di Confartigianato Asolo Montebelluna sul settore degli autoservizi alle persone. Un settore finito con le restrizioni anticontagio letteralmente in ginocchio. Il nostro settore è completamente fermo, non ci sono le missioni all'estero dei tecnici, non ci sono i commerciali che partono e non ci sono i turisti che arrivano, quindi le scuole sono ferme, le gite scolastiche per i bus operator non ci sono, quindi noi siamo fermi completamente. Per questo Bosa lancia una richiesta al governatore del Veneto. È il limite sul numero dei passeggeri che possiamo portare nei nostri mezzi, che adesso siamo fissati alle metà della capienza dell'omologazione del mezzo. Quando un normale cittadino con la sua macchina, se porta delle persone estranee al nucleo familiare, può andare a pieno carico, come può andare a pieno carico la società sportiva dilettantistica con i propri ciclisti, tennisti, come può andare a pieno carico l'abusivo che ha un furgone, ci può fare concorrenza perché lui può andare via con 8 persone e noi siamo costretti ai 4 passeggeri, quindi in un periodo che c'è poco lavoro avere anche questo limite, dover rinunciare a quei pochi lavori che ci sono, magari la cena salvapatente con il gruppo di amici che ti chiede di accompagnarli, ci sembra assurdo.